Avete presente quando vi suona la sveglia vi aspetta una giornata alla scoperta di nuova location? Ma soprattutto alle sette e mezza del mattino, quanto possiamo aver sonno? È ripeto Qua c'è il fiume Prezzo, perciò La natura Ok, vediamo un po' se ce la faccio a una mano Se sono così bravo Assoccato e mi spacco tutto E rischio il mestiere Vai piga Vai piga Vai piga Così ti puoi Quella roccia nel tuo gomito C'è l'ora Aspetta Una giornata fantastica ragazzi La prossima sarà ancora ancora più bella A la prossima